Musica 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 하 messo arepoint posso mettere l'erre qua rega che mi sento bello confident su sta mappa lo sai la mia risposta vaio vaio se dobbiamo vincere metti lo sai la mia risposta la sai già va bene non chiederlo nemmeno leo se andiamo sentinel vieni su circo tu o vai sotto a guardare il flag fatto scelta automatica arrivo sentire postazione io faccio il mio start se ti serve qualcuno ma raga secondo me è inutile che andate là vi giuro in due io non vado allora io non vado a nessuna parte postazione è localizzata non vuoi flancarli pure tu eh no sono ritardissima forse muoio postazione è conquistata siamo in vantaggio eh raga c'è qua io e Filippo non vado a dire raga non va bene sta cosa non va bene sta cosa perché io non posso aiutare Filippo o guardare il flank vai preso uno c'è un altro sotto preso di dietro di te one shot l'altro spa ma ci sono frido ma ci sono frido la postazione è sotto controllo ma ci sono un altro c'è un altro c'è un altro c'è un altro andate su andate su andate su ha flencato il forest? non ha flencato non ha flencato non ha flencato è dentro è dentro spazio one shot spa due spa sono rimasto bloccato neanche a voi no c'è no raga chiamate è pronto pronto aspetta la testa è seduta girate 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 è uscito fuori no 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 dammi la mano dammi la mano dammi la mano non siamo più in vantaggio postazione contesa è sotto è ferito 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 c'è lo dietro scappa scappa gira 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 due nel lay due nel lay ovvio sono due che mi hanno scavato la ganna la postazione vado io scavato la piscina vado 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 one shot sopra la lobby è ferito è ferito è ferito è ferito uno piscina preso c'è un'altra dalla tua sinistra tipo preso faccio i punti guarda sotto la lobby guarda sotto la lobby dai regà c'è uno sotto la piscina guarda arrivare andiamo qui aspetta gli butto le stun c'è il ball attento c'è il ball c'è il ball su un nato gli tiro un'altra stun su un nato ancora leo dov'è non lo vedo sono due miti sono due miti eccolo leo vai bella già un altro sono due miti l'ho chiamato bravo postazione contesa è cagare sono un'altra silenita silenita bravo fatto sono andato vicino sono andato vicino sono andato vicino uno l'ho preso c'è un altro traborda front continua guarda colonna postazione contesa il nemici hanno la portazione preso postazione contesa sono andato double è zaiato è zaiato è zaiato è zaiato è con un amore è solo un amore è il nostro è bravi full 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 colonna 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 preso vai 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 postazione contesa guarda quando fai schifo pulisano che è un piacca attenzione vicino attenzione vicino attenzione vicino piscina sto arrivando sto arrivando manu sto arrivando manu bravo manu bravo manu c'è un uno c'è un uno va alla prossima c'è un uno va alla prossima e forest forest è già in post donna è mid non era mid attaccata in volo è ferito è ferito mancet è ferito mancet vino ombrelloni ombrelloni fatto manca uno no mi ha preso dai Una riva spa, una riva spa, l'ho visto spa Un'altra cura Dai, oh, non è possibile Sta kill Qua, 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 sulle scale, sulle scale Fermo sulle scale Fermo sulle scale Sono morto, sono morto Mi hanno preso, sono due, sono due, sono due Sono piscina, io sono piscina Stanno abitando, eh No, chiamano, oddio Lo ho shot, Dio, ho shot, Dio, ho shot, Dio Ho l'ho fatto Ho lì, lo ho fatto Non è possibile, watch, te l'hanno rotta Li nemici hanno la postazione No, va bene, no Dove, ma vorresti, vorresti, vai Vuoi, guuritere, guuritere Due dietro, porco 2, guurisano, da dietro Allora, aspettato, ragione Andiamo, manu, andiamo Vai, manu Manu è ferito C'è un altro dietro di me Vai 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 Guardo mid guardo mid guardo mid guardo mid guardo Io non lo so quello che è venuto mid però Ho fatto una cazzata Perché devi rimanere dentro ad aiutare gli altri Abbiamo No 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 non ti farò vedere Sì sì tu No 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 è davanti è davanti sono io nel corner Vai in spa vai in spa Ma pure non lo curro che è pure da una pippa è gin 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 Ho visto ci sto io Sono morto Sopra sopra il tetto Guardami in flank Guardami in flank Una dietro un'altra dietro un'altra dietro un'altra dietro Un'altra underpass Anderpass Anderpass Challenge Bravo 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 Cazzo piscina cazzo piscina C'è la vedi piscina Middle middle sotto lobby Sono nati due volte Non c'è colpi Non c'è colpi Sopra lobby Uno sopra lobby Uno sotto Uno sopra lobby Uno sotto Uno è ferito in hill Uno fritto Uno sopra No piscina un altro Dai dai Son due Son due E' uno E' uno Reg sano dobbiamo mandare piscina Ammazzano questo Fatto io Dai Un altro porco tu mi è venuto a fare le kill Sono un coglione Sono un coglione C'è un altro Esco fuori piscina Uno piscina largo, uno largo piscina Dammi la mano Postazione contesa Andato dietro Una mid No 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 Non mi ha fatto lo scatto Eh non mi ha fatto lo scatto Vai vai sto entrando Dietro, è venuto dietro Ma guarda questo Postazione localizzata No ma la volevo cacciare Due neri, due neri No ma la volevo cacciare Dai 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 I nemici hanno la postazione Uno mid, uno mid, uno mid, uno mid che flecca, uno mid che flecca Lo fallo, lo ammazzo, lo ammazzo, lo ammazzo Vai per me Devo andare a piscina, vai in middle, vai in middle tu Guarda il mid Ok, ok Mi ferisco, mi ferisco, Fili Vi ho messi nel panico, dai Ma visto Quattro down, quattro down Guarda, da lo, da lo, da lo, da lo, tutti insieme Eh, watch out, Guli Sono, sono, sono due dietro, sono due dietro Guarda, guarda, vedi L'ho preso, vai Let's go C'è uno, c'è l'ultimo, l'ultimo datrare wow Anche le Studio Alt'ideano che mi fai lasciare Ahah, c'hono due Hmm C'è un altro No, se vuoi metto l'SMG, ti giuro, come un pazzo, entravo nell'ail col ballo, proprio di violenza, proprio slide, saldo, doppio salto, volo, calcio in faccia. No, sicuramente, boh, sarò io che mi confrontare, ho tre tacche sul lost tuo che sei un metro da me. Eh, dei cose, dei donni. Dei donni lost.